musica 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 senta scusi io come scusi? manca il vino con calma continua a non scherzare due ore due ore ecco via la fatta l'ho trovato musica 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 non sono diventati! musica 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 che? musica morta sciva schiai rifregnaci schiai piacere di cantare il si sito tanto che quello tagliarebbe la carne Ah, ti las sei una buonacciata a cose, pezzato, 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 pazzato, pezzato, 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 pezzato! Propporto con il mio video, vedi so che, Era un padre! Un padre a거? Dillo un attimo Ciao Tio Allora io sto a registrare Aspetta qua perché si è spento Non mi dico se si è scaglia la via Aspetta qua